Cosa? Ragno. Ragno? Non fa niente ragno, baby. Cade. No, non cade. Mm. Sa... Non fa niente. Kasi, no, beta, no, beta. Ay. Kasi may nakita siyang ragno. Tawag dito yung ragno. Come si dice in inglese ragno? Cade. Spider! Bravo, Yana! Dami 5. Kala ko hindi alam. Spider. Meron gagamba dun sa taas ng kisame. Teka lang. Dun sa taas. Kas- Fratello. eh? Cosa? Fratello, ragno, lassù. Niente. Vuole fare in giro. Vuole solo fare in giro. E me trova la sua mamma. Sì, vanno a trovare su mamma. Che sta cercando su mamma, che voleva mamma. Mm. Allora non posso fare scacciare, poverina. Che voleva anche mamma lui. O lei. Non lo so se è femmina o maschio. È maschio. È maschio? Sì. Mm. Sua sorella. Eh sì, voleva anche la sorella. Anche la papi. Anche la papi voleva sorella. Anche papi. No, cosa hai detto? Anche... La papà di Lagno, la fratella di Lagno, dov'è quella tutti? La papera che fa quack quack. Lagno. Lì, il ragno. Dove sono i ragni? Aspetta, Eccoli, il ragno. Cosa? Non fa niente, tanto è andata via, Ok, allora, ok, so, ayan. Kasi may nakita siyang gagamba sa taas. Ng kisame. Asan na? Asan? Oh, okay, dove sei? Ecco, yung itim dun sa taas, merong gagamba dun. So, takot siya. Spider-Man, si Spider-Man. So, ayan. Kasi habang hinintay namin yung oras alas 4, lalabas kami dito sa bahay. Saktong may nakita siyang Spider-Man. Gagamba. So, ayan. Sinabi kong ano lang. Kasi hindi ko siya pwedeng tawag dito. Spider-Man. Hindi ko siya pwedeng ilabas. Kasi nga, pantanggal to ng mga lamok. Kinakain yung mga lamok, kaya hinahayaan ko lang dito sa loob ng bahay. Pero wag lang masyadong maraming gagamba. Tayo, andiyan mo pa rin na rin Camila. So, lalabas na kami para kunin si Camila. Andiyan mo dahil suso. Ma dov'è la mia cappella? No, non mettere più capelli, dai, vieni. Fai ciao ciao nga rin dyan. Ciao.